Pace, buongiorno, che Dio vi benedica. Possiamo leggere la Bibbia insieme. Leggete a casa, prendi il libro degli Apostoli, leggete, perché lì c'è la vera dottrina cristiana, in quel libro del Atti degli Apostoli e tutte le lettere degli Apostoli c'è la vera dottrina cristiana. Andiamo a leggere oggi Atti 10, capitolo 10, versetto 23 e poi andiamo. Che Dio viene con noi perché possiamo capire meglio. E dice così: Pietro allora li fece entrare e li ospitò. Il giorno seguente si mise in viaggio con loro e alcuni fratelli di Giaffa lo accompagnarono. Il giorno dopo arrivò a Cesarea. Cornélio stava a aspettarli e aveva invitato i congiunti e gli amici intimi. Qui è la prima volta che Pietro predica per un, come si dice, per un pagano, per loro era un pagano, era un gentile perché non era un ebreo. A loro piaceva predicare appena per gli ebrei, ma Dio ha fatto in visioni Pietro vedere che doveva andare da casa di Cornélio, un romano, centurione. E poi Cornélio aveva chiamato gli amici, i parenti, tutti quanto lì aspettava Pietro. Pietro, un uomo pieno dello Spirito Santo, faceva molti miracoli, però aveva ancora un po' di preconcetto, ok? Come fino ad oggi ci sono molti cristiani che hanno dei preconcetti. Andiamo a leggere qui. Mentre Pietro stava per entrare, Cornélio, andandogli incontro, si gettou ai suoi piedi per adorarlo. Era normale inginocchiare davanti una persona importante in quell'epoca. Era normale, anche davanti il re si inginocchiava, anche il popolo di Israele aveva una, non lo so se dice reverenza, un rispetto molto grande per il re, anche per Davide, per Saul, per Davide e per Salomone e gli altri. Aveva un grande rispetto, ma Pietro, quel capo della chiesa dall'inizio, pieno dello Spirito Santo, ma aveva ancora un po' di preconcetto con i gentili, con i pagani. E quando arriva a casa di Cornélio, Cornélio disse così: Cornélio, andando-lhe incontro, si gettou. Cornélio si gettou ai suoi piedi per
è difficile di capire cos'è la Chiesa gentilica. Ma Pietro ha detto no, non fa così, ok? Era la Chiesa gentilica. Loro non era del diavolo come tutto in questi tempi dicono che è del diavolo. No, Pietro era da Dio, aveva spirito di Dio. Cornélio, anche Dio ha inviato angelo a casa di Cornélio a parlare con lui. Ma aveva difetti, tutti noi abbiamo dei difetti, ok? È terribile in questa epoca che tutti giudicano altri, dicono che quello è del diavolo. No, perché questo? Questo non viene da Dio. Tutti noi sbagliamo in qualche cosa. Leggiamo. Mentre Pietro stava per entrare, Cornélio andandogli incontro. Questo già letto, ma Pietro lo rialzò dicendo: alzati, anch'io sono un uomo. Poi, continuando a conversare con lui, entrò e trovate riunite molte persone riunite a casa di Cornélio, ok? E Pietro disse loro: voi sapete che non è lecito per un giudeo unirsi o incontrarsi com persone di altra razza ou pagani ou gentili, ok? Ma Dio mi ha mostrato che non si deve dire profano o imundo nessun uomo, ok? Per loro, per gli ebrei, i romani ou anche della Grecia che si dice, ou tutto l'Oriente Medio, era tutto pagani per loro, è immondo, e dice, e profano, ok? E poi Pietro ha detto: Dio mi ha mostrato che non si deve dire profano o immondo nessun uomo, o nessuna razza, o nessun popolo gentile, e così andiamo. Per questo sono venuto senza esitare quando mi avete mandato a chiamare. Vorrei dunque chiedere per quali ragioni mi avete fatto venire. Ok? Pietro non andava in casa di persone che non fosse anche un ebreo. E Pietro aveva Dio nel cuore. Non giudicare una persona perché pensa differente da te. E Pietro, per conta di quella visione che Dio ha dato a Pietro, di quegli animali impuri, e Pietro, ok, ho capito, e è andato a casa di Cornélio. Cornélio allora rispose: 4 giorni or sono verso quest'ora, stavo recitando la preghiera del 3 del pomeriggio nella mia casa, quando mi si presentò un uomo in splendida veste. Amen. Cornélio. Pietro. Angelo appare a Cornélio e anche appare a Pietro, perché Dio fa l'opera di là e di qua, ok? Amen, glória a Dio, aleluia. E disse, e Pietro mi ha detto, qui Cornélio, não, ora è Cornélio che dice, Cornélio dice, allora rispose, Cornélio allora rispose, 4 giorni or sono verso quest'ora,
stavo recitando la preghiera della 3 del pomeriggio nella mia casa quando mi si presentò un uomo in splendida veste. Ma chi è quest'uomo? Sai che nella nuova alianza dice che appare uomo. Anche nell'Atti dell'Apostolo, nell'inizio ali, quando Gesù sale al cielo, appare 2 uomini. Questo è per pensare, perché tutte le persone dicono che non è da Dio, perché queste persone non hanno una vita spirituale profonda, non c'è visita di un angelo a casa, e così non si crede più niente oggi, non si crede. Cura tu che dici che tutto è del diavolo, cura, perché se è da Dio, tu devi prestar conto a Dio dopo. E disse um uomo in splendida veste. Le persone dicono, è un angelo. Qui está escrito um uomo. Anche in Atti degli Apostoli, capítulo 1, está escrito 2 uomini che appare lì ai discepoli. E mi disse, Cornélio, sono stato esauditi le tue preghiere e ricordati le tue elemosine davanti a Dio. Cornélio faceva elemosine, aiutava i poveri e faceva dei digiuni e preghiere. È questo che ci manca oggi nelle persone. Ok? E Dio ha detto, quell'uomo è arrivato da Cornélio e ha detto, Dio mi ha inviato perché tu hai fatto delle elemosine e preghiere. Manda dunque a Giaffa e fa venire Simone, chiamato anche Pietro. Ele è ospite nella casa di Simone, il conciatore, vicino al mare. Qui Cornélio racconta a Pietro cosa aveva successo. Subito ho mandato a cercarti e tu hai fatto bene a venire. Ora dunque tutti noi, al cospetto di Dio, siamo qui riuniti per ascoltare tutto ciò che dal Signore ti è stato ordinato. Pietro prese la parola, disse, in verità sto rendendomi conto che Dio non fa preferenze di persone, ma chi lo teme e pratica la giustizia. Sai che la giustizia è anche aiutare i poveri? Questo non sono insegnati in chiesa in questa epoca, ma fare giustizia è anche aiutare i poveri. Sai di questo? La tua chiesa ti parla questo? La parola giustizia dell'ebraico è tzedakah, che è aiutare i poveri, ok? E ha detto, ma chi lo teme pratica la giustizia. Giustizia è aiutare i poveri. A qualunque popolo appartenga, è a lui aceto. Qualunque popolo appartenga, a lui è aceto, a Dio è aceto. Quando si fa l'elemosina, aiuta i poveri, prega a Dio. È questo che deve essere insinato in chiesa. Non ti preoccupare con dottrina di Lutero, di Calvino, di quello e di quello. Non ti preoccupare con questo. Leggete la Bibbia che saprai cosa está escrito, cosa dobbiamo fare. È questo, è perdone, è amare e aiutare il povero.
Não prendete em teologia a corso. Devo fare um corso, um estudo. Devo estudar l'ebraico, devo estudar greco. Não, tu deve praticare perdone, amore, aiuta ai poveri. E andar em santità. Okay? Não te preocupar com doutrina de protestante, ou evangélico, ou católico, ou così. Não preocupar. Lasciate i cattolici com la doutrina di loro. Loro sempre é così. Lasciate. Dio é com lui. Dio é com loro. Dio non ha andato via da loro. Tu que é andato via da loro. Tu que giudica. Dio non ha andato via da loro. Dio ama i cattolici e aiuta loro. E ama anche i protestanti e aiuta anche i protestanti. Ma quelli protestanti che solo parla male dell'altro, questo non serve. Perché non fa elemosine, non aiuta i poveri. Sono persone cattive, brutte e dice che sono cristiani. Andiamo avanti. Questa è la parola che egli ha invitato ai figli di Israele. Recadano a buona novella della pace per mezzo di Gesù Cristo, che è il Signore di tutti. Voi conoscerete ciò che è accaduto in tutta la Giudea, incominciando dalla Galilea dopo il battesimo predicato da Giovanni. Qui Pietro comincia a predicare per tutte quelle persone che era a casa di Cornélio. E Pietro ha detto: voi conoscerete quello che è accaduto in tutta la Giudea, cominciando dalla Galileia, dopo il battesimo predicato da Giovanni, che ok? Quando comincia ali il ministério di Gesù Cristo sulla terra. Cioè como Dio consacrou em Espírito Santo e potência Jesus de Nazaré, il quale passou beneficando e risanando tutti coloro che stavano sotto il potere del diavolo, perché Dio era con lui. Questo è il vero Vangelo. È questo è il vero Vangelo. Cosa Gesù ha fatto? Ha fatto beneficando e risanando tutti coloro che stavano sotto il potere del diavolo, perché Dio era con lui. È questo. Se il tuo pastore non fa questo e appena parla male della chiesa ABC, lui non sta facendo niente di utile. Perché? Perché il vero Vangelo è perdonare, amare e aiutare i poveri e andare in santità. Non è parlare mal della chiesa, quell'altra. Non prendete ali uomini, sia libero, nel nome di Gesù Cristo. Sia libero per servire Gesù Cristo, come sta scritto nel libro degli Apostoli. E noi siamo testemunho di tutte le cose da lui compiute nella regione della Giudea e in Gerusalemme. Essi lo uccisero appendendolo a croce. Ok? Hanno ucciso Gesù Cristo, prendendolo alla croce. Perché? Perché i giudei, quelli giudei religiosi, farisei, sadducei, quelli leader religiosi, ha portato Gesù da Pilato per essere crocifisso. Tutti voi sapete questa storia, ok? Ma Pietro stava spiegando lì, casa di Cornélio. Amen, glória a Dio, alleluia. Ma Dio lo ha risuscitato al terzo giorno e volle che apparisse. Non a tutti il popolo, ma
a testimoni prescelti da Dio, a noi che abbiamo mangiato e bevuto con Lui, dopo la sua risurrezione dai morti, e ci ha ordinato di annunciare al popolo e di attestare che Egli è il giudice dei vivi e dei morti, costituito da Dio. Tutti i profeti gli rendono questa testimonianza. Chiunque crede in Lui ottiene la remissione dei peccati per mezzo del suo nome. Pietro stava ancora dicendo queste cose quando lo Spirito Santo scese sopra tutti coloro che ascoltavano il discorso. Quando noi predichiamo la verità, quando noi predichiamo veramente Jesus Cristo, guarda cosa ha successo. Lo Spirito Santo scese sopra tutti coloro che ascoltavano il discorso. E perché oggi non succede questa cosa? Forse noi non stiamo predicando come Pietro predicava. E i fedeli circoncisi che erano venuti con Pietro si meravigliavano che anche sopra i pagani si infondesse il dono dello Spirito Santo. Se tu stai in una chiesa che dicono che non c'è più il battesimo dello Spirito Santo, che non c'è più il dono di guarigione, dono di liberazione, di guarigione, di guarire, di parlare lingua spirituale. Se tu stai in un posto di questo, sai che tu stai perdendo molto. Ci manca molta cosa, perché il vero Evangelio è questo che Pietro ha predicato, leggi Atti 10 degli Apostoli, anche lì Atti 2, Atti 3, che parla come Pietro predicava. Questo è il vero Vangelo che si deve predicare, come Pietro predicava. E le persone erano guarite, aveva dello Spirito Santo, aveva del dono spirituale. Ma se tu vai a uma chiesa che non crede, dicono che non esiste è la fede nella testa di loro. Andiamo avanti per la gloria di Dio Padre. Lì sentivano infatti parlare lingua e glorificare Dio, lingua spirituale. Qui si dice, quando fala lingua, è lingua spirituale, che si capiscono, che si capisce spiritualmente, ok? Allora Pietro dice, forse che si può proibire che siano battezzati con l'acqua questi che hanno ricevuto lo Spirito Santo al pari di noi. Pensa, Pietro pensava che lo Spirito Santo era appena per gli ebrei. Quando Pietro vede che anche gentili, i pagani, quel popolo lì, hanno ricevuto lo battesimo dello Spirito Santo, parlava nelle lingue spirituali, Pietro ha detto, ma anche a voi. Allora non possiamo proibire il battesimo, perché anche il battesimo, tutto era per gli ebrei, quando Pietro ha cominciato a predicare. Leggi Atti degli Apostoli, se volete capire veramente la dottrina cristiana, non quella che l'uomo ha fatto ogni giorno, diventa una dottrina nuova, ma non ha bisogno di nessuna dottrina. Leggete Atti degli Apostoli, che Pietro già ci spiega tutto. Amen, glória a Dio, aleluia. Allora Pietro diz, forse che si può proibire che siano battezzati con l'acqua, questi che hanno ricevuto lo Spirito Santo al pari di noi ebrei, Pietro parlava. E ordenou che fossero battezzati
tutti, nel nome di Gesù Cristo, dopo tutto questo, lo pregarono di fermarsi alcuni giorni. Quelle persone che erano lì ha detto a Pietro: rimani con noi, per favore, rimani più alcuni giorni con noi, perché era una benedizione grande grande. Questo è il vero Evangelo, è questo che c'è il dono spirituale, che c'è la guarigione, liberazione di demoni. Questo è il vero Vangelo, non è studiare le dottrine, libro, così, che quelli altri. Va diritto al libro dei Atti degli Apostoli e guarda cosa Pietro ci insina. É così, sia in pace. Que Deus vi benedica a voi e a mim, perché ho bisogno. Lo so che molte persone non sono di acordo con me, ma la parola non è mia, è di Cristo Gesù, che ci ha dato attraverso l'Apostolo Pietro. Guarda che l'ombra di Pietro guariva. E cosa c'è oggi in qualche chiese? E ci sono molti che ancora parlano male di Pietro. Ma Pietro, l'ombra di Pietro guariva. E tu? Cosa sta guarendo? Io chiedo a Dio che mi aiuta a pregare per le persone. Io lo so che sto molto lontano degli apostoli. Sto molto lontano di quelli che loro facevano. Molto lontano sto. Ma che Dio ci usi perché possiamo pregare, almeno pregare per qualcuno, e che Dio dà la guarigione. Amen. Glória a Dio, alleluia. E vi lascio nella pace di Gesù Cristo, nell'amore, nella pace di Gesù. Che Gesù ti guarisce, che Gesù ti libera, che Gesù ti prospera. Ma fidati cosa dice Pietro nel libro di Atti. Non come si dice, non siano prigionieri di una dottrina ABC, di una regola ABC. No, leggete cosa Pietro ha predicato nel libro di Atti degli Apostoli. E vi lascio qui, alla prossima, e che Dio vi benedica. Pace, shalom, shalom. Amen, amen.